Pianzate il magico di città, va bene la traducolina, non vorrò di piante la mia vita, dai i tuoi, ma c'è la sua, non vorrei essere in grado, ma non vorrei fare la piante di vita, a te, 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 a te. Silenzio! Ma la piantate, sì o no? Strolli! Mi prendo a calci del scuro, quello che ho detto! Ma qualcuno sta ancora ghiacchierando, ma io veramente lo prendo a calci del scuro, a calci del sedere, scusate, c'è. ma lo smettetevi perchè ora meglio me la cazzo di fare non posso urlare se non lo smettetevi vi prego Zanini ma stai con la testa alta non mi ascolto di tutto il banco per chiacchierare e con leoni che se fatti vuoi allora piantatevi i mali cretini perchè vedi gli scemo Zanini pianta ma con leoni guarda che io ho una notte vai da prestito vai via un'altra scuola Zanini ma ti chiedi? ma ancora? ma che roba oh oh ma io voglio mettere attenti chiaro finca non cazzo vedi i mali cretini eh dai no eh questo basta ma io non sto d'accordo Zanini ti voti? no basta perchè ti do con i due